La stazione di polizia di Hollywood andiamo a... no, prima la stazione di polizia di Hollywood perché voglio controllare cosa mancava Cos'è che ho scoperto? Il Brown Derby Io intanto sto andando verso un altro caso Perché non abbiamo fatti tanti E vorrei arrivare tipo a 20 23 almeno Se ne sono una quarantina Prima di entrare nella Prima di finire il gioco Almeno ne abbiamo fatti più della metà Quindi andiamo Oltretutto non so dov'è sto posto Quindi guarderemo un attimo Ne è abbastanza vicino Fantastico Ok un sospetto da prendere in custodia Ok Custodi dei segreti Detectivo Phelps LAPD Cosa sta succedendo? Questo Joker Stava cercando di raccontare Uno dei nostri patroni Sono un reporter Tu idioto Sto facendo una feature Per l'esaminatore E quello che mi seguivo È una rosa Di investigazione Per i fedi E quindi? Oltretutto Il passaggio Questo è il Talbot blu Sì E' come un'esclusiva Quando ti porti il gioco Ottimo Qui dobbiamo andare dal tizio Vieni Dai Quindi entriamo qua dentro Ed è sotto indagine Dei federali No Non accendiamo la sirena Che E dobbiamo seguire qualcuno La sirena Non è esattamente La cosa migliore del mondo E se ne va Oh Minchia questa Sì Ma che bella Ma che bella quest'auto Andiamo Minchia zio Vieni qua Dai Vieni qua zio Uh Gli spariamo Ok Andiamo E' più vicino di così Dai dai Controlla Quella Quella sgommata Adesso ti porto Di fianco Non ti preoccupare A meno che non giri A sinistra Madonna santa Meno male che l'auto Non è mia No Quest'auto gira Veramente in modo strano Boom Prendilo Sparagli bene Dai però devi sparare Questo a muretto Lo ben so Amico Stong Ok E si è fermato lì dentro Wow No Dale Perché Mica è tuo Signore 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 Molto vero Molto vero Guarda com'è contento Earl Che cazzo è successo? Perché c'è un salvataggio? No Ce l'ha riportato qua Va bene Peccato Volevo tenermi quell'auto Oltretutto No dobbiamo andare dall'altra parte Qua cos'è? Ah qua c'è il club E qua c'è invece La blue room Ok Ma noi vogliamo andare Alla Alla pula Ok E via che si va Signori E via Che si va Ok Andiamo qui a destra Perfetto Accendiamo un po' la sirena Che almeno la gente Si leva da le balle E poi mi sa che dobbiamo Prenderla qua dentro Yes Fantastico E la madonna Così tanti Così tanti Così tanta gente Signori Ve dovete levar dal cazzo Ah si Vero Ottimo Grazie Problema che potrebbero essere Corrotti Wait Wait Merda Dovevo andare al blue room Prima Non ho Cazzo Ok Grazie Grazie Allora Questo è il manifesto No Chi stiamo cercando Cazzo Non mi ricordo i nomi Wait Posso Non posso guardare Il diario No Questa è la roba che parlano Eh no Non posso guardare Dovremmo dare un'occhiata ai vestiti Bella il cigarette Eccole qua Mitra dice Browning Ok Ok Kelso Kelso Grazie Harry Grazie Secondo me Secondo me in realtà la polizia c'entra qualcosa Il tizio c'entra qualcosa Anche perché quando ha visto che abbiamo recuperato la roba Si è Ha detto Devo andare cazzo Quindi qualcosa ce l'ha lui Forse Non lo so Però Ho i miei sospetti Diciamo Ok Fuori dai coglioni signori Quindi Quindi andiamo Infatti ci dovremmo tornare alla stazione di polizia Andiamo Al jazz club E lounge bar Al famoso Blue room Qua a Miami abbiamo Blue note Che è un posto figo Devo andarci Una volta Io adoro il jazz Oltretutto Quindi C'erano Un'altra Dove è? Dai Vediamo dove è Oh no, neanche se mi paghi Ho detto che li voglio fare Ma quello è troppo lontano No, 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 no Me ne sbatto il cazzo E vado a Blue Room Allora Eccoci qua Blue Room Jazz Club Cambia quella E hai tutta un'altra cosa Il famoso Blue Room Il Jits Club Magena Niente, non possiamo parlare con questa gente Vabbè, entriamo di qua Tutti di colore Perché tutti di colore vuoi venire Sempre Un'altra cosa E' una cosa che ci dimenticiamo E' una cosa che ci dimenticiamo E' due toni di morfine di armistrata Che ci sono Che ci dimenticiamo Che ci dimenticiamo Che ci dimenticiamo In questa città E' meglio Dimenticiamo Che ci dimenticiamo vai canta Phelps faccene una niente era proprio in posizione davanti al microfono allora, guardiamo fino a sulla reddita alzato il sopracciglio e continuo ad alzare il sopracciglio mmm, cazzo esaminiamo il taccuino diamo la borfina, il pass per il bloom e la lista è una missione di musicista della blue room amorfina wait, wait, wait voglio usarlo intuito lo so che è stupido usarlo adesso ma chiediamo alla comunità si forza, ok perché non riuscire a s'accusarlo forzando quindi anche tu ah, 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 ah e qua cazzo ero sicuro bene bene ecco Drugs are against the law, Elsa You're so full of courage You have never felt ashamed This is getting us nowhere Do you think you'll win your war against narcotic? It's not my war, it's against the law My job is to prosecute the laws of this city Do you think you can stop people from needing drugs, detective? I'm asking the questions here Then why do you come to me with your stupid questions? You know who controls the drugs in this city It's not enough to just survive, Elsa You have to try and make the world a better place Vero Brave words, very noble But words are just words Cazzo, io ho sbagliato tutto il suo interrogatorio, è vero? We need to pay a visit to the mixture Cohen? Do you know where to find him? You'll find him holding court of the Macamble He can wait There's something I need to be sure of Give me till tomorrow morning Okay Don't do anything I wouldn't do Partner Bene Quindi? Che facciamo? Eccola che esce E non vede co... Cioè dai cazzo Sono parcheggiato a un metro Ed è un altro pedina Porco Giuda Questa è la mia macchina oltretutto Che brutta Dov'hai? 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 Giri a destra Sì Ok Non mi suonare Io sono bravo Perfetto Seguiamo la tiziella Dai Eh questo lo farebbe Pedinerebbe la tizia No? È palese che ci nasconda qualcosa E noi non abbiamo abbastanza Prove Contro O a favore Del caso Per Per poter andare avanti Quindi questa È in realtà Un'idea sana Uh Signori Dov'è? È più di così Passate Passate pure Dai Ci infiliamo qui Perfetto Se vuoi trovare La droga Segui la gnocca Questo lo diceva sempre mio nonno Sembra che è in coma La gatta È stesa lì Quindici minuti Perché in effetti qua dentro Fa un caldo Boia Dove vai Tizietta? Eh? Dove vai? Dicela No eh Va bene Lo scopriremo da soli Mhm E fu così Che Phelps morì male Tipo una mitragliata Da dietro la porta Ehm Non voleva Non voleva bussare Non bussa più nessuno Uh Salve E lo fa entrare così Ehm Ah Ehm Ero ci ha seguito? Su serio? Su serio? Oh merda Oh merda Ero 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 Ero